i nostri campi tu possa turbar. Fiorello, hola! Signor, son qua. Ebbene, gli amici son pronti già. Bravi, bravissimi, fate silenzio, piano, pianissimo, senza parlare, senza parlare. Thank you.
Thank you.
fiore, ecco qua, senza figlio non si è quasi simile a una ragazza, a me la vedo bella, rigore per marito, io con la scusa del prettide di giorno, e te la chitarro, col favor la notte, a tutti onestamente non poter dire, ma adatto a far piacere, ah che vita, che vita, oh che mestiere, presto a bottega. Ed esso, oppur m'inganno. Chi sarà mai costui? O è lui senz'altro, Figaro. Io padrone? Ma chi vedo, eccellenza? Zitto, zitto, prudenza. Io non son conosciuto, devo farmi conoscere. Per questo ho le mie gran ragioni. Intendo, intendo, la lascio in libertà. No. Che serve? No, dico, resta qua. Forse i disegni miei non giungino opportuno. Ma cospetto, dimmi un po', buona Lara, come ti trovo qua? Poter del mondo, ti vedo magro, magro. Oh, la miseria, signore. Ah, birbo. Grazie. Hai messo anche un giudizio. Oh, ecco, ed ella, come in Sevilla. Fuori te lo spiego, al prado vidi un fior di bellezza. Una fanciulla figlia d'un certo medico barbogio che qua da pochi dì si è stabilito. Io di questa invaghito lascia i padre parenti e qua ben venni. E chi la notte il giorno passo girando a quei balconi intorno. Apri balconi, un medico, ecco aspetto siete ben fortunato. Sui tortelloni il caccio è cascato. Come? Certo, là dentro io son barbiere, perruchier, chirurgo, botanico, speciale veterinario e facce delicate. Oh, che sorte! Non basta, la ragazza figlia non è del medico, è soltanto la sua pupilla. Oh, che consolazione! Perciò, zitto, cos'è? Cos'è il balcone? Non è venuto ancora, forse. Oh, mia vita, mio lume, mio tesoro, ecco al fine, al fine. Oh, che vergogna, vorrei dargli il biglietto. Ebbene, ragazza, il tempo è buono. Cos'è quella carta? Niente, niente, signore. Sono le parole dell'aria, tenute in precauzione. Ma brava dell'inutil precauzione. È furba. Cos'è questa? Inutil precauzione? Un dramma, bella cosa, sarà al solito un dramma semiserio, un lungo malinconico, noioso, poetico, strambotto, barbaro gusto, secolo corrotto. Come meschina, l'aria mi è caduta, raccoglietelo presto. Vado, vado. Ho inteso. Presto. Non tenete. Non la vedo. Signorina, non vorrei. Cospetto, costei l'avesse preso. In casa, in casa. Animo su, a chi dico, in casa presto. Vado, vado, che furia. Quel balcone voglio far murare. E tradico. Oh, che vita da crepare. Povera disgraziata, il suo stato infelice sempre più interessa. Oh, presto, presto, vediamo cosa scrive. Appunto, leggi. Ah, devo stare sempre premuni a me, sarà mia curiosità in modo. Sì, ma leggi a me. Le vostre assidue premure hanno eccitato la mia curiosità. Il mio tutor è per uscire di casa. Appena si sarà allontanato, procurate con qualche mezzo ingegnoso di indicarmi il vostro nome, il vostro stato e le vostre intenzioni. Io non posso già mai comparire al balcone senza l'indivisibile compagnia del mio tiranno. Siate però certo che tutto è disposto a fare per rompere le sue catene. La sventurata Rosina. Sì, sì, le romperà. Sì, dimmi un poco che razza d'uomo è questo suo tutore. È un vecchio indemoniato, avaro, sospettoso bronzone. Avrà 100 anni indosso e vuol fare il galante. Indovinate, il
anche per mangiare rosina ti pare di se vi do in capo di volerla sposare. Aiuto! S'apre la porta! Venisse a ricercarmi che m'aspetti le mie nozze con lei meglio affrettare sì dentr'oggi finirvo questo affare dentr'oggi le sue nozze con Rosina a vecchio il bandito ma dimmi ora tu chi è questo Don Basilio Don Basilio Don Basilio è un solenne imbroglio di matrimoni, un colloquio con un vero disperato, sempre senza un quattrino. Già, il maestro di musica insegna alla ragazza. Bene, bene, tutto ciò va a sapere. Ora pensate della bella Rossina a soddisfare le brame in una canzonetta così alla vola il tutto, spiegate al signor. Una canzone? Certo. Ecco la chitarra, rispondiamo. Ma io? Oh, che pazienza. Ebbene, proviamo! Sentite, a che vi pare? Me felice! Ah, bravo! A voi, seguite! L'amoroso è sincero, l'indoro, non è può darvi, mia cara, un tesoro, ricco non sono, sia ritirata. Ah, cospettore, io già lei la abbando, od ogni costo vederla io voglio, o parlarne. Ah, tu mi devi aiutare. Che furia! Sì, sì, vi aiuterò. Da bravo, introgino che tu mi introduca in quella casa. Dimmi come farai. Via del tuo spirito, vediam qualche prudenza. Nel mio spirito, bene vedrò. Ma in oggi? E via ti intendo, parà, non dubitar di tue fatiche largo compenso avrai. Dare? Parola! Dunque ora, a discrezione.
quei simpatici effetti prodigiosi che ad appagare il mio signor essa meglio indora produce in me la dolce idea dell'oro e l'idea di quel metallo portentoso ogni possente un vulcano calo la mia mente già comincia a diventarsi ma l'idea di quel metallo calo la mia mente incomincia a diventarsi sì, ma l'idea di quel metallo calo la mia mente incomincia a diventarsi Che invenzione, derivata, che
bianca, cinque parrucche, nella vetrina, sopra un cartello, ovata fila, mostro in azzurro, bella moderna, beppe risegna, una lanterna, la senza fallo, mi troverà, cinque parrucche nella vetrina, sopra un cartello, ovata fila, mostro in azzurro, bella moderna, beppe risegna, una lanterna, la senza fallo, la senza fallo, la senza fallo, mi troverà. Cinque parrucche, una lanterna, la senza fallo, mi troverà. Ove il capito, porta la pesto. Tu guarda bene, io peso adesso. Mi temi figo, con l'attento, mio caro figaro. Intendo, intendo, porterò meco, l'uomo sapiera. Sì, quel che vuoi, ma resto poi. Ma si dubiti che me ne andrà, che
barbier dalla finestra, di scorrerlo veduto più d'un'ora. Figari un galant uomo, un giovin di buon cuore, chissà che non protegga il nostro amore. Buondì, signorina. Buongiorno, signor Figaro. Ebbene, che si fa? Si mor di noia. Oh, diavolo, possibile una ragazza bella e spiritosa. Ma fammi vader ridere, che mi segue lo spirito. Che giovane la bellezza, se chiusa io sempre stata a quattro mura, che mi par d'essere proprio in sepoltura. In sepoltura? Poi, sentite, io voglio... Ecco il dottore. Davvero? Certo, certo, è il suo passo. Sa, ma tra poco ci vedremo, da dirvi qualche cosa. E ancora io, signor Figaro. Bravissima, vado. Quanto è garbato. Disgraziato Figaro, è degno al maledetto accelerato. Ecco qua, sempre grida. Signorina, il barbiere lo vedesse? Perché? Perché lo vuol sapere. E forse anche egli m'adombro. E perché no? Ebbene, ve lo dirò. Sì, l'ho veduto, gli ho parlato, mi piace, mi è simpatico il suo discorso, il suo gioviale aspetto, crepa dinanzi a vecchio maledetto. Vedete che graziella, più lava e più mi sprezza la briccona. Certo, certo, il barbiere che la mette in malizia. Oh, barbiere d'inferno, tu me la pagherai. Qua, Don Basilio, giungete a tempo. Oh, io voglio per forza, per amore, entro domani sposar la mia Rosina. Avete inteso? E voi dite benissimo che appunto è qui veniva ad avvisarvi. Ma segretezza, è giunto il conte d'Alba Viva, l'incognito amante della Rosina. Appunto quello. Oh, diavolo, qui ci vuol rimedio. Certo, ma alla sordina. Sarebbe a dir così, con buona grazia bisogna principiare a inventare qualche favola che al pubblico lo metta in malavisto, che comparir lo faccia un uomo in fome, un'anima perduta. Io vi servirò fra quattro giorni, credete a me, Basilio, ve lo giuro, noi lo farem se lo gior a queste mura. E voi credete? Oh, certo, è il mio sistema e non sbaglia. E vorreste, ma una calunnia? Adunque, la calunnia cos'è? Voi non sapete. No, davvero? No! O ditemi e tacete. Mincia, incomincia, so,
mentre dolce testamento e la testa di cervelli e la testa di cervelli fa stordire, fa stordire, fa stordire, fa gonfiar. Alla bocca fioriscendo la schiamazza va crescendo, il ne forza è poco a poco. Si perde tempo e qui stringe il bisogno. No, può fare a mio modo. In mia camera andiamo. Voglio che insieme il contratto di nozze ora stendiamo. Quando sarà mia moglie, da questi germinotti innamorati, mettere in salvo sarà pensier mio. Bel cantanari, al resto sol qua io. Viva il buon dottore, povero babbuino, tua sposa, e via pulisciti il bocchino. Poiché stanno là chiusi procurando di parlare e ballare. Robert, eccola appunto. Ebbene, signor Figaro. Che gran cose, signorina. Sì, davvero? Mangeremo dei confetti. Come sarebbe a dire? Sarebbe a dire che il vostro bel dottore ha stabilito che se dentro domani vostro marito. E via. No, ve lo giuro, ha stendere il contratto col maestro di musica. Là dentro si è serrato. Sì, una sbagliata a me. Povero sciocco, l'avrà da far con me. Ma dite, signor Figaro, che voi poco fa sotto le mie finestre parlava con il signore. Sì. Ah, Lorenzo Marocco, un bravo giovinotto, buona testa, ottimo cuore. Studia copine e il poverino cerca di far fortuna. Fortuna? Oh, la farà? Ne dubito assai. Il co-
passi. Ma è bella. Oh, bella sai. Ecco, mi sono entrato in due parole. Magrocca, genialotta, capello nero, guancia porpolina, occhio che parla, mano che innamora. Il nome? Il nome ancora, il nome, che bel nome. Si chiama... Si chiama? Poverina. Si chiama R-O-R-O-S-I-C-I. Ro. E ne hanno... Rosina! Dunque io so, tu non mi inganni, dunque io so, la fortunata. Già me volevo, scritto. Che bestia, che bestia, il maestro faccio a lei. Fortunati a figli miei, ho cominciato a respirare. Che in cattedra costei, in malizia potetto. Oh!
aspetti, dicea. Tu mi parlò di 100 malattende, del figurin di Francia, del mal dello suo figlio Marcellino. Davvero? Ed io scommetto che portò la risposta al tuo biglietto. Quale biglietto? Che serve l'arietta dell'inutil precauzione che ti cadde staman giù dal balcone. Vi fate rossa, avessi indovinato. Che vuol dire questo dito così sporco d'inchiostro? Sporco? Sporco. Oh, nulla. Io me l'avevo scottato e con l'inchiostro rullo medicato. Oh, diamine. E questi fogli, or son cinque, eran sei. E quei fogli? Sì. È vero? Tu non mi son servita a mandare dei confetti a Marcellino. Bravissima! È la penna! Perché fu temperata? Maledetto! La penna! La? La penna! La penna, la penna! La penna, la penna, sì! La penna! Sì! La penna, per disegnare un fiore su! Sulta un fiore, un fiore. A fraschetta, zitta, basta così, signor. Non più tacete, a un dottor della mia sorte, queste scuse, signorina, a un dottor della mia sorte, queste scuse, signorina, vi consiglio. Consiglio, mia carina, un meglio in postura, meglio, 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 meglio. Vi consiglio, mia carina, un po' meglio in postura, sì, sì. Vi consiglio, mia carina, un po' meglio in postura, al dottor della mia sorte, queste scuse, signorina, vi consiglio, mia carina. I confetti alla ragazza, e ricamo sul tamburo, vi scottaste, e via, ci volò. Oh, figlia mia, per potermi corbella, altro, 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 ci volò. Oh, figlia mia, per potermi corbella, altro, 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 altro. Perché manca la quel foglio? Posso aver codesto imbroglio? Perché manca la quel foglio? Sono inutili le smorfie. Fermala, non mi toccate! Fermala, non mi toccate! No, figlia mia, non lo sperate, ch'io mi lasci in via, no, no. Figlia mia, non lo sperate, dottor della mia sorte, queste scuse, signorina, dico.
che non servono le sporche. Facciamo un niente morto. Dove dovrebbe la porta? E me ne andremo a capire. Il giugno ci dirà. Il giugno ci dirà. Scusola di sperare. Scusola di sperare. Il giugno verrà sperare. Il giugno verrà sperare. Il giugno verrà sperare. Il giugno verrà sperare. Un dottore della mia sorte non si lascia. Scocciolata, disperata, in sua camera serrata, in chi voglia star dovrà, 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 ci star dovrà, ci star dovrà, ci star dovrà. Caro oggetto, sarebbe del dispetto, io già per me merito. La
la mia felicità. Ma che faccio il tuo di grande fretta? Vieni, il tuo di me. Vuole che il tuo di me. Eccetera, eccetera, esempiamo. E andate al diavolo, dove state? Via se qua. Cosa fa, signor mio caro? Cosa fa, signor mio caro? Sì, a trovare, vuole salvare il mio che lasciate, il mio che lasciate. Vuol restare. Resta sicuro. Caso su fuori un padrone, preso fuori un buon bastone, mi farà di qua sloggiare, presto fuori, presto fuori, presto fuori, presto fuori, presto fuori un buon bastone, mi farà di qua sloggiare. Ok. Ricetta, ma un biglietto è mio dovere, mi dovete perdonar. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie un corno! Qua quel foglio è pertinente, quel foglio è pertinente. A chi dico, a chi dico, a chi dico, adesso qua. Ah, canaglia, traditore! Signore, io ti voglio sugli scatti!
legittimità. Signor giudizio, per carità. Questo è un birbante! Questo è un mercore! Ah, disgraziato! Oh, maledetto! Signor soldato, porti rispetto, signor soldato, porti rispetto, o questo posto, colpo del diavolo, o la speranza le insegnerà. Signor giudizio, per carità. Pronto, scimmiotto! Birba mandato, il colpo cuore, vai a gridare. Prego, signore! Voglio ammazzare! Vate, silenzio, per carità! Di qua in arresto io
una sagua, sembra una sagua, dal vire, sore il crepor. Fiato mal resta. Guarda, Don Bardo. Ali,
vedi il mio destino. Quel soldato, per quanto abbia cercato, io lo conosco in tutto il reggimento. Io dubito, che aspetto che dubitar. Scommetto che dal conte Almaviva è stato qui spedito quel signor ad esplorar della rosina il core. Nemmeno in casa propria sicuri si può star. Ma io... Chi batte? Ehi, Berta! Berta! Ehi, chiedilo! Battono, non sentite? E in casa io sono, non v'è timore, venite! Pace e gioia sia con voi! Mille grazie, non si incomodi! Gioia e pace per mille anni! Obbligato, in verità! Pace e gioia sia con voi! Mille grazie, non si incomodi! Gioia e pace per mille anni! Obbligato, in verità! Questo motto non mi ignora! Ma su quel volto vuoto! Ora mi sono ricordo! Ma che questo vagondo! Ma quel volto, ma quel volto! Uno del travestimento! Non capisco chi sarà! Signore, chi è lei si può sapere? Don Alonso, professore di musica ed allievo di Don Basilio. Ebbè? Don Basilio sta male, il poverino, ed in sua vece... E sta male? Vorrà vederlo? Piano, piano, non è un mal così grave. Di costui non mi fido. Andiamo, andiamo! Ma signore... Che c'è? Voleva dirti... Parlate forte! Forte vi dico! Ebben, come volete, ma chi sia Don Alonso, apprenderete, vo dal conte Almaviva! Il conte, il conte! Stamane nella stessa locanda era amico d'alloggio, e di mie mani per caso capitò questo biglietto, della vostra pupilla a lui diretto. E vedo, è sua scrittura. Don Basilio nulla sa di quel foglio ed io per lui, venendo da lezione alla ragazza, voleva farmene un merito con voi. Perché con quel biglietto si potrebbe... Che cosa? Vi dirò, se io potessi parlare alla ragazza, di creder per grazia le farei, che me lo diede il conte l'altra amante, prova significante che il conte di Rosina si fa gioco, e perciò... Piano un poco. Calunnia! Ah, bravo! Degno vero scolar di Don Basilio, io saprò come merita ricompensare sì bel suggerimento. Può chiamare la ragazza? Voi che tanto per me vi interessate, mi raccomando a voi. Non dubitate. Venite, signorina. Don Alonso, che qui vedete, farvi darà lezione. Cos'è stato? Un gran calpiede. Oh, nulla. Venite a me vicin, bella fanciulla. Se non
mi spiace, un poco di lezione di Don Basilio invece vi darò. Oh, con mio gran piacere la prenderò. E vuol cantare? Io canto se le aggrada il rondò dell'inutile precauzione. E sempre, sempre in bocca all'inutile precauzione. Sì, io ve l'ho detto, è il titolo dell'opera novella. Or bene, intesi, andiamo. Eccolo qua. Da brava, incominciamo. Thank you.
voce, bravissima! Oh, mille grazie! Certo, bella voce, ma quest'aria cospetto è assai noiosa. La musica ai miei tempi era altra cosa, a quando per esempio cantava Pavarillo, quell'aria portentosa. Lollolo, lollolo, lollolo. Sentite, Don Alonso, eccola qua. Conte ha portato il biglietto di Rosina. Mi sembra un imbroglion che viene da Dresda. Ah, ma a me non me la ficca. Ah, ah, disgraziato! Porca amore! Quel figaro gran uomo, voi che siamo soli, ditemi o cara, il vostro è il mio destino, tu mi ne siete contenta, franchezza! Tutto m'ha rotto! Se vi ha tolto bicchieri! Una vetrina! Vedete che gran cosa! Ad una chiave! Se io non attaccavo per fortuna per quel maledettissimo corridoio così oscuro, spezzandomi sarei la testa al volo, degno di stanza al buio! E poi... Ah, non più! Dunque, giudizio! A noi! Che vuol dire?
state a disperare. E la lettera, signora, che da fare ancor non sa. A cui certo bel pasticcio non s'arriva a nominar. E ci scopra un amore, e da fare ancor non sa. Allora, mio signore, comando via di sa. Allora, mio signore, comando via di sa. Con la febbre Don Basilio chi insegna con la febbre a passeggiare? Con la febbre? E che vi pare siete già come morto? Sono già Cospetto, e tremarella, bagatella, bagatella, tremarella, tremarella, questa è febbre scarlattina, scarlattina! Vi apprendete medicina, vi apprendete medicina, non vi state a rubinare. Presto, presto, andate a letto. Voi paura in voi fate. Dice bene, andate a letto. Presto, andate a riposare. Presto, andate a riposare. Una borsa, andate a letto. Ma che tutti siano d'accordo. Presto a letto, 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 presto a letto. Sporda, non mi faccio più pregare. Eccolo! Che brutta cera! Brutta cera! Ma brutta sai! Volque vado! Thank you.
il conte in persona. Il conte, la borsa parla chiaro. Presso il notaro, qua venga su istante. Ecco la chiave del portone. Andate presto, per carità. Non temete, i due soldi io torno qua. Per forza o per amore, Rosina avrà da cedere. Cospetto, mi viene un'altra idea. Questo biglietto che scrisse la ragazza ad Almaviva potrei servir. Che colpo da maestro! Don Alonso il briccone senza volerlo mi diellarmi in mano. Ehi, Rosina! Rosina! Avanti, avanti! Del vostro amante io vi voglio dar novella, povera sciagurata! In verità, collocasse assai bene il vostro affetto. Del vostro amor sappiate che si fa gioco, essendo un'altra amante. Ecco la prova. Oh cielo, il mio biglietto! Don Alonso e il barbiere congiuran contro voi, non vi fidate. Nelle braccia del conte d'Almaviva vi vogliono condurre. In braccio un altro? Che mai sento? Oh, l'indoro, oh, traditore! Sì, vendetta! E venga, venga quell'empio, chi è Rosina? Dite, signore, di sposarmi voi, bravate. E il voglio. Ebbene, si faccia. Io sono contenta, ma all'istante, udite, a mezzanotte qui sarà l'indegno con Figaro il barbiere, con lui fuggire per sposarlo io valera. Ascellerati, corro a sparare la porta. Finestra, hanno la chiave. Non mi muovo di qui. Ma, e se fossero armati? Figlia mia, poiché ti sei sì bene illuminata, faccian così. Chiudite chiave in camera, io vado a chiamar la forza. Dirò che sono due ladri come tali, corpo di bacco, l'avremo da vedere. Figlia, chiudi di presto, io vado via. Thank you.
capisco niente. Ma per pietà! Taci! Fingi sti amore per prendermi alle voglie quel tuo visconte d'acqua prima! Al conte! Ah, sei delusa! Oh, me felice! Mira mio, mio tesoro! Alma mia son io! Non son l'indoro! Senza fiato, ora muoion dal contento, dal contento. Guarda, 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 guarda il mio talento, guarda, guarda il mio talento, che bel corpo sempre. Andiamo via di qua, se ti lo facciamo confusione.
signore. Prestiamo via di qua. Senti, senti, piano, piano. Facciamo confusione nella scala del balcone. Prestiamo via di qua. Prestiamo del balcone. Prestiamo via di qua. Piano, piano, per la scala del balcone. Presto andiamo via di qua. Senti, senti, non facciamo confusione. Andiamo via di qua, che stava per parlare, andiamo via di qua. Piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti, zitti, piano, piano, zitti, zitti, piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti, zitti, piano, piano, zitti, zitti, piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Presto andiamo via di qua, via di qua, via di qua, via di qua, via di qua. Cefalare furibondo.